Cari amici di Solfatara News, un saluto a tutti i nostri fedeli iscritti, che ogni giorno ci seguono con attenzione e partecipano attivamente al nostro progetto di informazione indipendente sui Campi Flegrei. Un abbraccio speciale anche a chi ci guarda per la prima volta. Vi invitiamo ad iscrivervi al nostro canale YouTube, a seguirci su Instagram e TikTok e ad entrare nel nostro gruppo Facebook Solfatara News Group, dove ogni giorno condividiamo aggiornamenti, immagini e discussioni in tempo reale su quello che sta accadendo nella caldera flegrea. Un ringraziamento davvero di cuore va anche a tutti coloro che stanno ancora contribuendo alla raccolta fondi su GoFundMe, che ha ormai raggiunto il 90% dell'obiettivo, nonostante noi abbiamo già anticipato di tasca nostra la parte mancante per poter acquistare il nuovo drone termico, indispensabile per continuare il nostro monitoraggio. Senza di voi tutto questo non sarebbe possibile. E veniamo subito all'attualità, perché da stamattina la situazione ai Campi Flegrei si è nuovamente riaccesa. Dopo una breve pausa di un giorno, lo sciame sismico è ripreso con una serie di scosse di bassa intensità, ma numerose e ravvicinate, segno inequivocabile che la caldera sta tornando a muoversi. Scosse leggere, è vero, ma chi conosce il comportamento di questo sistema vulcanico sa bene che proprio queste sequenze possono essere il preludio di un'intensificazione nelle prossime ore o nei prossimi giorni. Non è un caso, tutti gli indicatori geochimici, geofisici e termici mostrano una tendenza in aumento. L'INGV ha confermato che il sollevamento del suolo ha raggiunto ormai i 2,5 cm al mese, un valore altissimo e mai registrato con tale costanza in tempi recenti. Questo significa una cosa sola: la pressione sotterranea sta crescendo e questa pressione tende inevitabilmente a spingere verso l'alto, deformando la crosta e generando microfratture che poi si traducono nei sismi che stiamo registrando. Noi di Solfatara News, come sempre, siamo stati tra i primi stamattina a sorvolare la fumarola Pisciarelli e ciò che abbiamo osservato è tutt'altro che rassicurante. La fumarola si presenta in forte pressione, con getti di vapore molto più intensi rispetto a ieri e un evidente aumento della rumorosità. Le immagini termiche parlano chiaro. La temperatura, che ieri si attestava sotto i 99 gradi, oggi ha raggiunto 99,8 gradi Celsius e la tendenza è ancora in salita. Questo valore, che si avvicina alla soglia di ebollizione dell'acqua, indica che le temperature interne stanno crescendo e che i fluidi caldi stanno risalendo con maggiore energia. Un fenomeno simile non si vedeva da mesi e ciò suggerisce che la pressione dei gas vulcanici intrappolati nel sottosuolo sta diventando sempre più forte. Ma non è tutto. Spostandoci nel cuore del cratere della Solfatara, presso la storica Bocca Grande, la situazione appare altrettanto allarmante. Qui non solo la fumarola principale è in sovrappressione, ma anche le fumarole secondarie che la circondano mostrano un aumento di attività. Dalle nostre rilevazioni termiche, la temperatura ha raggiunto 182 gradi Celsius, con un incremento netto rispetto a ieri. Si tratta di un dato che non lascia spazio a interpretazioni ottimistiche. La zona è in forte surriscaldamento e l'energia accumulata sotto la caldera continua a crescere senza segnali di rallentamento. Questo aumento costante dei valori termici e del degassamento è coerente con quanto segnalano i dati ufficiali, ma osservato direttamente sul campo assume un significato ben più concreto. Chi vive a Pozzuoli, Agnano, Bacoli o nei quartieri occidentali di Napoli sa bene che quando la terra trema e il vapore aumenta, la paura torna a farsi sentire. E oggi quella paura è più che giustificata, perché tutti i segnali puntano nella stessa direzione. Il sistema flegreo è in una fase di riattivazione, lenta ma inesorabile. Nei prossimi giorni, come vi abbiamo anticipato, effettueremo nuove missioni con il drone termico, non solo sulla Solfatara e su Pisciarelli, ma anche lungo la zona costiera e la darsena di Pozzuoli, oltre che nel cratere degli Astroni. Vogliamo capire se anche lì stanno comparendo anomalie termiche, indizi che potrebbero confermare un'espansione dell'attività geotermica anche in aree più periferiche. Tuttavia, per garantire la massima accuratezza delle misurazioni, attendiamo condizioni meteo ottimali e un basso irraggiamento solare.
poiché la luce diretta può alterare i dati termici e creare falsi positivi. La verità scientifica, lo sappiamo, si ottiene solo con osservazioni precise e metodiche, ma ciò che vediamo oggi è comunque un quadro preoccupante. Ed è interessante notare che anche le grandi testate giornalistiche si stanno finalmente accorgendo di quanto stiamo documentando da settimane. Da stamattina persino i telegiornali nazionali della RAI e Mediaset hanno iniziato a parlare apertamente dell'aumento dei valori nella caldera flegrea. Quando la notizia raggiunge i media nazionali, significa che la situazione è ormai sotto osservazione diretta da parte della Protezione Civile e degli enti scientifici. Ma mentre i dati ufficiali vengono spesso presentati con toni rassicuranti, le immagini che vi mostriamo noi raccontano una realtà diversa, quella di un territorio che si sta riscaldando, che si sta deformando, che respira con un ritmo sempre più rapido e inquieto. La caldera dei Campi Flegrei è un sistema immenso, complesso e vivo, e in questo momento sta mostrando tutti i segnali di una pressione crescente nel suo cuore profondo. E quando la pressione cresce, la crosta terrestre resiste fino a un certo punto, poi si spacca. È in quelle fratture che si liberano i gas, si formano nuove fumarole e si originano le scosse che da settimane stiamo registrando. Tutto questo potrebbe durare mesi, forse anni, ma la traiettoria è chiara. La Terra sotto di noi si sta muovendo e lo fa con sempre maggiore intensità. Continuate a seguirci, perché nelle prossime ore pubblicheremo nuove termografie e confronti diretti tra le immagini di oggi e quelle dei giorni scorsi, così da mostrarvi in modo oggettivo quanto la situazione stia evolvendo. La nostra missione è e rimane quella di informare, documentare e avvertire, perché ciò che accade ai Campi Flegrei riguarda tutti noi, da Pozzuoli a Napoli, da Bacoli a tutta l'area metropolitana. Restate con noi, Solfatara News continuerà a monitorare minuto per minuto ogni segnale, ogni scossa, ogni variazione di temperatura, con un solo obiettivo: la verità dei fatti, raccontata dal cuore della caldera più pericolosa d'Europa.